Per me, Bechtat! Peccino, non fatti inquadrare dal mirino laser! Devo leggere un po' l'auto! Abbott, metti il culo al riparo! Io posso saltare un altro! Sì, la cassa! Andiamo in azione! Andiamo in azione! Voglio tornare operativo! No, cazzo! Ci vuole una vita! Sì, la mano sempre! Grazie, compagno! Sì, la mano! Ricarico! Via le luci! Serve aiuto, dannazione! No! Ah! Ah! Grazie a tutti. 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 Ci vuole ancora tanto? La festa è nel vivo qui. Siamo alla torta. Attiverò il collegamento. Il controllo si avrà avuto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ottimo, funziona. Le antenne ora sono collegate. Ho il segnale. Ecco, ora stabilisco un collegamento con il NUSAN. Torniamo da te. Che strano. Ci sono segni di centinaia di piccoli frammenti di petrusine. Eveline, Eveline, rispondi. Eveline, rispondi. Rico, siamo sotto attacco. Ci hanno circondati. No, non penso che Natco e Garza possano resistere a lungo. Ci serve aiuto. Arriviamo. Forza, Chef. Muoviamoci.